Non ci sono novità, per me non ci sono novità, grazie dai basta, grazie grazie dai basta Andate da su, non ci lascio D'altronde bisogna riempire un po' i luoghi, questa per quanto riguarda il tipo deve essere un buona giornata La mia vita è una vita, la mia vita è una vita, la mia vita è una vita La mia vita è una vita, la mia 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 vita, Grazie